il vero organico di una vera squadra professionistica mi va bene, ma io da esterno vi dico che voi siete belli così. Se siete diversi da quello che siete adesso, non siete così belli, siete come gli altri. No, Claudio Lanzi si è Il miglior discorso della nostra vita. Dimmi forte che è il miglior discorso della nostra vita. Avevamo la vittoria in Cioè, è una cosa veramente. Sono pienamente d'accordo con lui. capito? Vuoi fare un saluto Che poi te mi particolare dici, agli amici a casa? carta, i professionisti non fanno così. Un saluto agli amici a casa, Bue. Io cosa voglio dire? Però per un dirigente, Fallo parlare che non corro mai espresso. No, allora io volevo capire, volevo farvi. però per un Cioè, dirigente. volevo svelarvi. Ah, Svela il segreto, dai. Un segreto. Dai. Raga, il segreto di Greg. Che purtroppo, grande Bue, la colpa è solo mia di questo disfatto. ah, Non ci sono colpe. Perché mi sono dimenticato il pennarello. Perché ho preso una fabbrica. secondo me col pennarello dopo gli altri avrebbero capito lo schema se avevamo il pennarello. Una squadra si vince insieme, si perde insieme. Vero, Bue? Hai detto una grossa verità. Allora mi ci metto anch'io. Raga, allora mi ci metto anch'io. Ma allora, rifletti Eh. La colpa. Raga, perché mio, ho sempre detto a Diobani che i soldi non c'erano un problema, non c'erano un problema e Diobani non trova i soldi per un Faber-Castell. C'è la crisi. C'è la crisi. È il pennarello. Un cioè, pennarello. È un pennarello. Raga, non abbiamo corrotto gli arbitri. Un pennino. Io lo ripeto. Ripetilo. Se voi siete diversi da quello che siete, Allora io mi allontano e mi dissocio. non siete così uguali. No, siete così. Vuoi venire a riprendere le mie mutande intanto che parlano di Non siete così. Franchi Morello. No, pericolosi. Come lo siete effettivamente? Come lo siete? Se voi venite qua, Effettivamente. fatti, costruiti. Già, no? Sappiamo tutti, diciamo. Però attenzione, io ci tengo. Potremmo giocare un po' senza schemi, un po' con gli schemi. Per Polemica! Polemica! C'è polemica, Bue. Questa è grossa, Questa è grossa. Cosa ne pensi di questa frase? Parla di qua, che c'è la luce a me. Perché potrebbe avere ragione. Grazie, Bue. Bravo, Magnani, bravo. Sono d'accordissimo. Musso, sei d'accordo? L'organizzazione, ma quello noi, cioè, non è che ce l'abbiamo perché Iron, si sente solo sei una d'accordo parte. col Bue? È quello che vi voglio dire, è la sua esperienza che viene da una parte, è la tua esperienza che viene da un'altra. Dove la sua cazzo che sei? viene- Cioè, sono le vostre esperienze, La mia sì, sono le vostre esperienze che uniscono, che hanno creato questa La casa. Cos'è? questa squadra Ah, e hanno fatto sì che questo organico arrivasse fino a qui senza nessun tipo di allenamento 3 volte alla settimana, dalle 10 alle mezzanotte, c'è la famiglia a casa che mi spacca i maroni, No. Max. voi no, allora no. considerate c'è il povero Risto che si è spaccato i coglioni per tanti anni, no? Allenandosi tutti i giorni dalle 9 Povero alle Risto. 11, Un applauso a Ritto. Bravo. poi viene a giocare con noi. Perché? Perché è il miglior divertimento. Non c'è più il pennarello. Non siamo scherzi. Forza. Tiro da sotto, tiro. Dai, puntella. Andiamo, via, paghiamo. Via.